E spunta la lettera in cui il presidente del Veneto Luca Zaia il 19 settembre scorso ha chiesto al presidente del Consiglio Paolo Gentiloni poteri commissariali per la gestione dell'inquinamento da FAS e lo sblocco degli 80 milioni previsti dallo Stato per l'operazione di bonifica. Lettera che sembra al momento rimasta, come si dice, morta. Alla fine il Veneto decide e fissa i parametri restrittivi per i FAS, le sostanze perfluoroalchiliche nell'acqua, limiti minori rispetto alla Svezia, il paese più all'avanguardia in Europa. Se i FAS valgono i 90 nanogrammi per litro, i valori per FOS non potranno superare i 30 nanogrammi per litro, che è il valore più basso al mondo, e i FOA i 60 nanogrammi per litro, che è uno dei limiti più restrittivi fra quelli finora imposti a livello internazionale. Siamo persone serie, stiamo parlando di una cosa serissima, la salute dei cittadini. Abbiamo scritto a maggio, dopo 4 mesi, ripeto 4 mesi, ci arriva una risposta che dice a livello nazionale non si mettono limiti, arrangiatevi. Noi ci siamo arrangiati, ma ci abbiamo messo 4 minuti. Abbiamo presentato i limiti che sono i più bassi a livello europeo e a livello mondiale. Guardi, noi non cerchiamo la rissa, siamo preoccupati della salute dei cittadini. Possiamo fare un lavoro di squadra con il governo se il governo volesse. Dico solo che a livello anche comunitario ci sono delle nazioni tipo la Germania che i limiti li ha fissati. A questo punto avremo la Germania che ha fissato il suo limite e in Italia ci sarà solo il Veneto col suo limite. Direi mondiale, visto e considerato che per la zona rossa fissiamo i 40 nanogrammi litro. Avremmo voluto non occuparsi di questo tema, avremmo voluto non avere le acque inquinate, questa è la verità. Sono fatti di 30-40 anni fa, oggi ci vorrebbe un bel lavoro di squadra che purtroppo il governo ci ha negato. Ora, dopo il passaggio in Commissione Ambiente, la proposta diventa delibera e quindi applicativa, aumenteranno i campionamenti per garantire la salute della popolazione. Nessuna ansia di rivalsa verso l'azienda accusata dell'inquinamento, solo tutela di chi si ritrova a bere acqua inquinata. Noi non abbiamo ripicche nei confronti di nessuno, stiamo qui a tutelare la salute dei cittadini. I cittadini ci hanno eletto per tutelarli e ora li stiamo tutelando. Non c'è pace per il Veneto, il governo ha impugnato anche la legge che autorizza l'esposizione della bandiera con il leone alato nelle sedi istituzionali. Noi non abbiamo fatto una legge per l'esposizione della bandiera per provocazione, siamo convinti che questa legge serva semplicemente a mettere un po' d'ordine. Ricordo che la bandiera del Veneto e qualsiasi bandiera viene esposta dagli uffici dello Stato, quindi ad esempio le prefetture, sulla base di regolamenti. Quindi il Veneto si è dotato di una legge che poi si tradurrà in un regolamento per l'esposizione della bandiera del Veneto. Tutto qua. Questo sembra sia diventato un problema nazionale. La difenderemo col sorriso in bocca, con una battaglia gandiana in Corte Costituzionale, anche perché sappiamo che a questo punto non siamo chiamati a difendere solo l'esposizione della nostra bandiera, che è già un grande simbolo di rispetto, ma soprattutto difendiamo anche l'esposizione di tutte le bandiere delle regioni italiane, perché se perde il Veneto perdono tutti. Solo l'ossessione può portare un governo con tutti i problemi che ci sono, dai FAS ai problemi dell'occupazione, ai problemi del sociale eccetera, a perdere tempo a impugnare una legge che dice cosa? Chiediamo che negli uffici dello Stato presenti in Veneto si esponga assieme al tricolore e alla bandiera europea anche la bandiera del Veneto. Scaramucce continue sull'asse Venezia-Roma, forse in vista del referendum del 22 ottobre?